No, c'è Tonali Cazzo ci fai qua Stai venuto Stai venuto Ma metta la maglietta Ma cosa stai facendo Tonali? Stai mettendo la maglietta, sta entrando nel personaggio Sincero se ce le pare ne avete il giubbetto e ne metto Nudo, metto nudo Ma lui ti fa tutto, gli dici kifta, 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 kifta adesso Vai oh, uomo Vai Tonali Fai la scuola Fai il pizzo Io faccio una togla per Lato e l'avvento Sai che sei baffan tozzi Faccio posto Stai mettila Sta pieno di soldi Tonali ragazzi Ci vuoi andare giubbotto L'hai rubato L'hai rubato Pronto? Vai Corri Tu madre assomiglia a un botto a un gatto Alexei Tua madre assomiglia a un gatto Il richiamo della figa Non c'è una figa Il richiamo della figa No, è Stankovic Non ce n'è una È Stankovic bro Oh regà Ho visto una Ho visto una rossa sgravata E non si chiama Annacciati Chi è? Dov'è? Chiamala, chiamala Non posso chiamarla bro Chi è? No, no Mi sta guardando Non è la rossa? E lei? Nel tavolo? Oh Dio Ti ricordi che ci siamo beccati gli altri? Ma tu era? Ti guardo io Era un gatto E' un gatto E' un gatto E' un gatto E' un gatto Stankovic Ma sono lì Corri E' un gatto E' un gatto E' un gatto E' un gatto Un gatto Vieni ma sono lì No Vieni Vieni Andiamo E' un gatto E' un gatto Chiaramente Una tipa Una tipa Fala venire Fala venire lei Oh Oh E' un gatto Brodi portiamo la tipa Stankovic Stankovic E' una figa vera Arriva la bella figa ora Oh E' un gatto E' un gatto E' lui E' uno che E' un altro amico lui Che ne vedi E' stato E' uno che è E' una figka E' una figa E' uno che ho Erlate di più O треть E' un gatto E' una figa E' un gatto E' uno che un giallo 或者 Verg, ho Questo ciavo non è vero? Vabbè, ti faccio il numero. Ma ti bilaniamo di alcol oggi. A goccia! A goccia! Alla troia di domande! Alla troia di domande! Andiamo in missione, Fubbe! Andiamo in missione, Fubbe! Ritorniamo! Da sopra! Rosso! Che cazzo fai? Oh, Rosso! Portaci a puttane! Oh, Rosso! Portaci a puttane! Oh, Rosso! Portaci a puttane! Perché? Perché? Alexi! Quando ti scoperesti, l'amora, sincero? Più l'amora o la pionda, Alexi! No? Ah, ma sei gay? Non lo sapevo! Qual è il problema? Eh? Qual è il problema? Ah, no, non lo sapevo, l'ho scoperto ora! No, non lo sapevo! No! Non lo sapevo! E' questo che provo due! troppa secca, Madrid o Barcellona? Christian Barca, Christian Valencia Christian Valencia Quanto la rischi a dire che ti vorresti fare stasera qua, dai, dai. Quanto me la rischi a? A dire che ti vorresti fare stasera qua. A? 8. 3. A 10. Quanto te la rischi a? 3. 2. 1. 2. Dillo, vai, dimmi in camera. Dillo, dillo, dillo. Vado la serie per porta a qualche po' della? Per posto. Un barista che ogni volta che ci guarda le bottiglie è troppo bello. Che vuoi fare? E non sa vero che ogni volta che mi viene in cameriere gli dici cosa vuoi fare. Io posso fare un nome? Vai, vai, vai. Ma cos'è che hai detto? Mi dite cos'è che voleva dire? Ma vuoi fare il cazzo da dire? Chi ti voleva fare? Che io ho dato il cameriere che ogni volta mi viene in bottiglie. Come cazzo fa? Mi sforzo, mi sforzo, mi sforzo. Ti sborro sulle tette, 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 ti sborro sulle tette. mamma mia vado a me lo parchecci qualcuno vado a me ma ci stiamo per baciare non è vero mi dissocio da tutto come cazzo qua mamma c'è chi tu e ma' ci stai buongiorno se tromba e tromba ragazzi mamma che fregna mi stavo per baccare una tifo però ti volevo presentare il mio amico Alex P si chiama Alex P ma che fai? ma che fai? ma che fai? oh scusate oh scusate oh scusate allora allora una cosa è certa stasera io e Alex P facciamo un tracer ma che fai io? ma quella ti vuole appena stacco provate a scopermi si suona? funziona? eh si suona è grave brah sto sotto a marcio mi bruciano gli occhi chiudi Alex P basta non perdiamo più ok tu inquadra dove vuoi io inquadra dove voglio ok io parlo con la chat dove sei? vedo il flash tanto io non lo stai inquadrando ok no no tu chiudi gli occhi Alex P lei chiusi? eh chiuso ok anch'io li chiusi stai inquadrando bene? vai non so ho chi chiusi bro ok allora Alex io ti faccio un test culturale vai io ho chi chiusi bro eh ok vai dimmi 12 quanti mesi ha gennaio? quanti mesi ha? gennaio 8 bravo quanti cazzi si pesa mia madre? 50.000 Alex si ha aperto gli occhi? no no ce li ha chiusi bro dai io li ho aperti sei un coglione siamo aperti allora tonali deve scopare no fra ho perso il mio drink eh bro cerciamolo vai qua occhio oddio sai che sto parlando la digna io? no fra il mio drink per favore io sto parlando la digna non so dove vai